A nanna Dudù. Com'è stanco Dudù quando si fa sera. Dove andrà a dormire? Aiutalo tu. Forse in questo lettino verde come un prato? Qui no, c'è Giabea nel letto con il suo succhietto. E sotto tutti quei giocattoli? Ma che qua sotto c'è un orato col suo gioco preferito. Forse magari sotto quel librone? Niente da fare. Qui c'è Vittorio che dorme beato ai suoi libri di storie tutto abbracciato. Ho trovato sotto quei soffici cuscini? No, non c'è posto. C'è l'elefante Bopa. Se viene un brutto sogno, lui lo scaccia con la scopa. E sotto quel piumino di paglia dorata? Ci sarà un angolino per il nostro Dudù? No, neanche qui. C'è Pia con i suoi fratelli e le sue sorelline. Stanno stretti stretti come tante sardine. Oh, ecco! In quel lettone Dudù dormirà benone. No, qui posto non ce n'è. Ci dorme Alessio che lo prende tutto per sé. Ma dove è andato Dudù? Eccolo qui, nel lettino abbracciato al suo amico bambino. Ormai è sera e sai che c'è? È l'ora della nanna anche per te. Buona notte Dudù. Buona notte.